Nabi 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 Ivi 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 Nabi Nabino Ivi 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 prendilo Ivi prendilo Nabi Dai Ina Prendilo Ivi Vieni Ma bravo Prendilo Prendilo Ivi Ivi Fai, fai Prendilo Che succede su Nabi! Bravo! Ecco, bravo! Così evitiamo di fare le sfuriate da un'altra parte! Ibi, non mi piace! Brava Tata! Brava Tatina! Nabi! Nabi! Bravo Nabi! Molto bravo Nabi! Guarda quella come mi guarda male, ma povera Ibi Lo stavo soltanto fissando Vieni la città Tuntuntuntuntuntun Vai! Tendilo! Eh ma finchè non si chiara, non si scascia Nabi! Nabi! Guarda che chiaro arriva